Lo sguardo verso un futuro difficile per gente coraggiosa e cocciuta, il cuore ad un passato recentissimo che ancora fa male e che merita un lutto sincero e partecipato. Così si avvia il derby marzicano, disputato in un contesto ormai alquanto de modè, in una valle roveto libera dalla prigione bianca che celebra i fasti perduti del canistro, ancora presente nei suoi ex in campo da ambo le parti. Da Leccese ad Antonelli, passando per un paternese a capistrello, Mercogliano, e un capistrellano d'origine in terra paternese, Scatena. Insomma, gli spunti ci sono e il pubblico anche, in una giornata fresca ma serena che i neroazzurri lucarelli vogliono trasformare nella finalizzazione di una lunga rincorsa. E le rimonte vanno di moda per chi abbiglia questi colori sociali in questo periodo e non solo in Serie A. Lo sa bene anche l'angolana e sembra saperlo a menadito, un paterno che gioca a memoria sin dal terzo, quando però Cattafesta chiude bene sul primo palo. È un po' che Capistrello non fa più rima con derby stranamente e le assenze di Celli e Luca De Meis in difesa. Non aiutano il compito di Granata, che comunque ci provano al quinto con il bomber lepre e alla conclusione insidiosa ma neutralizzata da un puntuale serpietri. È il canto del cigno per gli ospiti che da qui a poco tramonteranno come il sole alla destra dell'inquadratura. Tempo al tempo e intanto vi mostriamo la rete del vantaggio locale al quarto d'ora, quando Di Ruocco inizia il suo personale show e poi serve per il figlio al prodigo, Orlando Aquino, che griffa l'1-0. Paterno in scioltezza, pericoloso anche da tiro d'angolo al venticinquesimo, ma Cattafesta il suo lo fa. Il resto della difesa non tanto e così intorno alla mezz'ora. Sono di nuovo brividi nero-azzurri con il ficcante di Ruocco, che serve un pallone al bacio per Leccese, che ancora deve prendere le misure alla porta palentina. Più calibrato sembra dopo un minuto Gabriele Puglia nella conclusione che incoccia nella trasversale. Ancora Puglia cannoneggia il trentacinquesimo, ma il cuoio si perde alto sopra la porta capistrellana. La rete del raddoppio è nell'aria e arriva meritata al quarantesimo, quando Leccese trova la misura e non perdona per il 2-0, che ci accompagna negli spogliatoi. Con il montaggio di Loreto Torchetti e le riprese di Joan Alvarez ci spostiamo al secondo tempo, bagnato ancora da Aquino morbido nel tocco sotto porta, dopo pochi secondi di gioco. Ripiega ora il paterno che prova a gestire le forze in vista di un vero tour de force da qui a pochi giorni. Ma il cavistrello non sembra poterne approfittare, almeno sino al tredicesimo, quando una probabile simulazione di Albertazzi viene punita con il secondo giallo. Paterno in dieci e come punto da un calabrone perché nei minuti seguenti è furore nero-azzurro a canistro. Quattordicesimo, Leccese tutto solo grazie a un rassegnato cattafesta. Non altrettanto fa un superlativo di Ruocco e dopo pochi secondi cala il tris per i ragazzi di Lucarelli. Cavistrello non pervenuto e Derby che assume connotazioni da partitella del giovedì. Si punta sull'orgoglio Granata, ma i restanti minuti servono solo a certificare una prestazione in colore. Amara ciliegina sulla torta al ventottesimo, quando Severoni finisce anzitempo sotto la doccia per doppia munizione. Dieci contro dieci e parità numerica che non muta la sostanza. Trentaduesimo, Vinicio Paris sulla zolla buona, ma la mira non è perfetta. Cuoio a lato e Beffardo Balletto di Aquino che al trentatresimo in scena la danza del gol e deposita il poker. Ancora paterno al trentacinquesimo, ma di Ruocco tira la figura e cattafesta, evita il pokerissimo. Testa e gambe ormai da un'altra parte e la zona Cesarini oggi è un po' fine a se stessa, però ci regala comunque il punto della bandiera che porta la firma del giovane ospite Menna appena entrato in campo. Lo stesso numero 17 prova a concedere il bis un minuto più tardi, ma in velocità la mira risulta approssimativa. E così finisce 4-1 alla termine di un match parecchio divertente. Nota a margine, Capistrello in silenzio stampa nell'immediato dopo partita. Grazie. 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 Grazie.